carbone è una delle fonti di maggiore emissione. And we think that with the help that was accomplished this week. Possiamo chiamare adattamento, ma è sfida che guarda al futuro, a tanti temi che sono stati posti. Il documento è a loro mano, sappiamo bene che il carbone è una delle fonti di maggiore emissioni climalteranti e su questo devo dire un grazie particolare perché c'è stato un lavoro notevole da parte di tutti i paesi, da parte della Troika e in particolare degli amici che rappresentano il Giappone con un obiettivo di uscita. È stato indicato nel possibile la prima metà del prossimo decennio. E questo è la prima volta che si indica almeno un percorso e un obiettivo. Sono tutte destinate a ridurre le emissioni, azzerare o ridurre, quindi azzerare o ridurre c'è anche l'impegno che noi abbiamo sul fronte ai biocarburanti, quindi la carta ha il punto carbone, può avere alla parte biocarburanti per raggiungere quello che è l'obiettivo dell'energia pulita, rispondere a quelle che sono le esigenze di continuo aumento del consumo. Su questo fronte c'è stato un impegno ad agire per la riduzione verso l'obiettivo zero delle importazioni di gas dalla Russia. Il tema della crescita, dell'uguaglianza, il tema che ci investe come lunghe strisce in mezzo al
come gruppo e come solidarietà. ピケット・フラティン大臣、ありがとうございます。経済産業大臣の斉藤健です。今回の会合は COP28 後に開催される最初の G7 日本国環境副大臣の八木でございます。今般の会合を主催し、札幌を含むこれまでの G7 の成果を発展させた and able to land a legally binding treaty by the end of INC5 in Busan. But we think that with the help that was accomplished this week in Ottawa, the fact that we have intersessional as well as illegal drafting. Quello che farà l'Italia per portare avanti due temi che probabilmente le sono cari, quello del nucleare. Energia nucleare, perché considerata energia nucleare pulita, quindi è in perfetta linea con quello che erano le richieste del nostro Paese. La formulazione significa l'impegno dei Paesi del G7 a superare il carbone compatibilmente con le condizioni di equilibrio economico e sociale dei vari Paesi. Prima metà degli anni 30 come obiettivo, ma compatibilmente col fatto che non devono esserci guerre probabilmente e devono esserci le condizioni di sviluppo. Infatti la formulazione corretta è una formulazione molto chiara e molto netta, nel senso che si dice effettivamente per quanto di fatto, per quanto possibile. Noi non dobbiamo deviare su una singola azione che si rischia di farci perdere altri obiettivi. Di conseguenza ecco perché la formulazione corretta alla fine dice entro la metà degli anni 30, al più tardi del 2035 o comunque in data compatibile a mantenere l'aumento della temperatura entro 1,5 gradi. Quello che è fondamentale, che mi pare di pensare, è questo, è l'impegno a limitare nel frattempo l'utilizzo per quanto necessario e compatibile. Grazie. Guarda che rispetto a questo... Buongiorno dalla Basilica di Superga. Ho fatto un piccolo viaggio. Palazzo Madama.